Bella lì! Ciao, sono Nonna Giuseppina. Vi faccio ascoltare un rap che ho scritto io. Ascolto il Club Logo, Giovannotti e Fabri Fibra. Ma io sono vecchia a scuola e in corpo ho tanta vibra. Quando c'ero io, Nerda cantava il sole e Tormento aveva il ciucciotto e non sapeva le parole. Per non parlare di Fabri Fibra che ancora aveva il pannulone. Io sono come la Pina, senza tatuaggi. Sono come Linus, quando non se la tirava e aveva i vendacci, sì, alla bocca però. E adesso che è tutto un re, un discorso, una proclamazione. Io sono la parola che si alza e che vola. Io sono il politico che parla anche troppo. Ascoltate me, la Nonna Giuseppina. Tanta roba, tanta vitamina!